Musica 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 un serpente fai presto un serpentello vedi si non toccare bua guarda mi fa schifo il serpente è bua è buona senza turbana stupendo sei bene amore mio devo dire che hai quel tocco di nonchalance mi somigli quasi un festival riscunato stasera un festival riscunato stasera un'opportunità io dopo faccio con un altro bimbo un'opportunità perché di noi è rimasta l'anima mi piega ogni pagina come li vanno, vado giù si chiudono chi sei qui passata vogliamo mangiare passata basta basta se non ci si può comprare da ci sono i schifo dai c'è di tutti eeeh fanno che mangia e formaggio formaggio è schifo è uguale a te questo bimbo mamma è uguale a te questo bimbo troppi cogliones ma tu mi è stanco sta mangiando da stanco ma hai detto non è che hai visto serpente grande grande pericoloso wow quanto grande era anaconda mi stava facendo la bua ho bevuto un po' di vino sono poco umbriaco no umbriaco sono poco un poco fatta io già di normale sono fatta bevo un po' poi sballo un po' totale sta bene ciao